Oggi parleremo di 5 falsi miti che riguardano la forma fisica in generale e che sono un po' diffusi all'interno dei centri sportivi, delle palestre o diffusi meglio all'interno delle credenze di molti che si allenano e che cercano di raggiungere il miglior livello di attività fisica. Allora, il primo falso mito da sfatare è sicuramente quello che correre è uguale a camminare. Sicuramente no. Molte ricerche dicono effettivamente che la corsa fino a 18 km/h ha a parità di tempo lo stesso costo energetico, ossia un soggetto che corre per mezz'ora a 12 km/h ed un soggetto che cammina per mezz'ora a 7 km/h consumano all'incirca le stesse calorie, senza una differenza troppo significativa. Questo è vero se consideriamo la mezz'ora che hanno corso, ma se consideriamo l'intera giornata, assolutamente il costo energetico è differente, perché la corsa, soprattutto a velocità più alte, determina un maggior consumo di ossigeno e determina una sollecitazione dell'EPOC, ossia l'eccesso di ossigeno consumato a riposo. L'eccesso di ossigeno consumato a riposo consiste semplicemente nell'aumento del consumo di ossigeno e nell'aumento del nostro metabolismo. Quindi la corsa e la camminata determinano lo stesso consumo calorico se considerate durante l'attività fisica, ma determinano assolutamente un consumo calorico differente con una maggior spesa energetica a vantaggio della corsa se consideriamo tutta la giornata. Un secondo falso mito riguarda l'allenamento degli addominali. Molto spesso vengono differenziati in alti, bassi, intermedi, centrali. Gli addominali sono rappresentati da un unico fascio muscolare che ha delle origini e delle inserzioni ben precise, quindi quando eseguiamo un esercizio per gli addominali sicuramente stiamo allenando tutto il fascio muscolare degli addominali senza particolari differenziazioni fra alti e bassi. Un altro mito che riguarda la forma fisica, un mito da sfatare, è quello che per stare in forma basta solo non mangiare molto. Assolutamente no, perché la quantità assolutamente è importante, ma per stare in forma è importante anche scegliere una giusta qualità di alimenti ed è importante anche che questi alimenti abbiano una buona digeribilità, quindi l'aspetto quantitativo sicuramente è importante, ma è importante anche considerare il cosa, ossia la qualità degli alimenti che scegliamo. Altro falso mito è quello che tutte le calorie sono uguali, l'importante è mangiarne meno. No, le calorie assolutamente non possono rappresentare l'unico parametro che identifica un corretto stile alimentare, ma bisogna considerare, oltre al cosa mangiamo, importante anche capire come lo dobbiamo distribuire all'interno della nostra giornata in modo da garantire una buona funzionalità al nostro organismo, ma è altrettanto importante considerare come lo distribuiamo all'interno della settimana e come differenziamo la nostra assunzione alimentare in base al tipo di attività fisica che facciamo. È importante quindi avere sempre una stima dell'attività fisica, se aerobica, se anaerobica, se ad impegno aerobico e anaerobico alternato, prima di formulare un piano alimentare e distribuire, la componente assunzione alimentare nel corso della giornata e nel corso della settimana. Quinto falso mito riguarda sempre gli addominali, ossia molti credono che per avere una buona parete addominale visibile, esteticamente piacente, basta eseguire bene e in maniera corposa gli esercizi per gli addominali, ma purtroppo così non è. Avere una buona visibilità addominale comporta due aspetti fondamentali. Il primo sicuramente riguarda l'allenamento, ma prima dell'allenamento riguarda un ottimo allenamento a tavola, ossia per avere una parete addominale visibile dobbiamo abbassare la percentuale di massa grassa attorno al 10%, in modo che la componente muscolare risulti visibile e qualora questa fosse stata allenata e quindi risulti particolarmente tonica o spessa, assolutamente queste componenti possono essere rese visibili, ma assolutamente da una percentuale di massa grassa più bassa.